Oh mio Dio, sei bruttissima e sei super inquietante Ma guardati tu, ma che... Non sparare La prossima volta li sparo addosso a te, Steph Stai calma, stai calma Sono un pinguino carinissimo, ok? Non vi criticare mai più Ma di che cosa sei fatta di plastellina? Di che cosa sei fatta? Certo Sei stranissima Come fai? È lo stesso materiale di cui sei fatto tu, Steph Aspetta, tu sei un pinguino, ok? Sei fatta di plastellina e sei lo stesso inquietante Spiegami come... E ti posso far esplodere Non è che... Sappiamo entrambi che sono fuochi d'artificio e non cannoni Plastellina vuol dire che è una cosa dolce e carina No, Steph, perché esploderai tante volte Tante Spettila E ragazzi, come va? Io sono Ferinichi E sono Steph, che si chiama Human for Flat Benvenuti in questo nuovissimo gioco Che proprio nuovissimo non è Perché circola ormai da un po' di tempo C'è sempre piaciuto E abbiamo deciso finalmente di portarlo Perché no, Steph? Perché no? Esattamente E siamo arrivati nel momento giusto, Fede Perché hanno messo la mappa festiva Che è meravigliosa Non sarà quella che giocheremo oggi Però volevo al volo esplorarla un pochettino I fuochi d'artificio Abbiamo un'arma che ci fa fare i fuochi d'artificio Saremmo dovuti entrare il giorno di Capodanno a mezzanotte A sparare i fuochi d'artificio qua Sarebbe stato un po' triste Però sarebbe stato bello Molto bello Sono davvero davvero belli E comunque poi in giro, vedi, c'è tutta la mappa di Natale Super mega carina E guarda, Fede Se noi ci lanciamo da qui Vieni, vieni, vieni Ti volevo far vedere questa cosa Se noi da qui ci lanciamo Ok, dove finiamo, Steph? Aiuto Secondo dove finiamo? Di nuovo nella mappa Un po' strano Comunque dai Metti il livello che dobbiamo fare, Steph Va bene Però prima mi do togli una soddisfazione, scusami No Allora, Steph Qua si inizia una rizza senza fine Non ti faccio rialzare Non ti faccio rialzare Non ti faccio rialzare Sono caduta di sotto Cambia mappa Cambia mappa Siamo in un tempio seco, Fede Però Che tempio, Steph? Cosa? Che tempio? Un tempio azteco Azteco, Fede Azteco Però Non le sai mai dire Lo so Sei scarsa Sei scarsa, Fede Siamo Jack e Rose Quando fanno la giravolta del Titanic Smettila, Steph Non siamo Jack e Rose Mollami Dobbiamo fare una cosa insieme Dobbiamo fare una cosa insieme E capito di che si tratta, vero? Steph Andiamo Muore solo Jack Non deve morire anche Rose Andiamo, Fede Smettila Forza Smettila, smettila, Steph Arrenditi Molla Dobbiamo scendere Molle, cadi solo tu e nessuno si farà male, Steph Fede Salvami Ok, sono risalito Lo ce la faccio, Steph Allora, devi alzare tutto col mouse Premi sinistra e alzi col mouse Ok Premi destra e alzi col mouse Tenendo premuti entrambi Ma ecco E poi ti tiri su col mouse Ok, ce l'ho fatta Però è troppo alto È troppo alto Io resto così, guardami Facciamo la soluzione più semplice Va bene Perché dovrei riapparire sopra la mappa, infatti Eccomi qua Continuiamo? C'è qualche trabocchetto? Vedi che questo dobbiamo buttare giù Questo lo dobbiamo buttare giù? Non possiamo continuare Certo, come ci arrivi dall'altra parte? E come lo buttiamo giù? Arrampicandoci? Eh, non lo so Aspetta Fede, spingi Uno Spingi, Fede Due Mi aggrappo a te, vai Facciamo un trinino, Steph Io li sto dando testate, guardami Io ci provo Secondo me se prendo questo Ok, sì, mi piace Mi piace Vai, prova a prendere quello Io provo a prendere questo Io sto cercando di liberare questo di pezzo Mi ha incastrato su una roccia Non riesco a portarmelo via Vieni via Forza Ok, ce l'ho fatta Arrivano le persone che sanno fare le cose Spostati Ok, sì Cosa stai facendo poi? Sto cercando di riendere su Perché non mi sembra una bella soluzione questa tua, Steph Secondo me sì Guarda, eh Vediamo se trovo una soluzione qua Guardami, Fede Vai Fare da lei È una buona idea, però Sì, se facciamo la leva È così la volevo fare Cosa avevi pensato? Non lo so Che dovevamo prenderlo tipo a colpi Come se fosse un ariete, capisci? Però non sta andando, vero? Aspetta, aspetta, aspetta Devo tornare un po' indietro Prova a preparare anche il tuo Ma io non ce la farò mai Vai, ce la puoi fare, ce la puoi fare Ma cosa vuoi fare? Arrappicarmi Secondo me è la soluzione Ma non ce la farei mai Io Re Così Vedi che fa rumore tipo di roccia Quando riesco Allora, aspetta Spingiamo in due Secondo me ce la facciamo Ecco, alza, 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 alza Ok, come si alza? Aspetta, aspetta Non l'ho preso Acchiappa con sia sinistro che destro E poi muovi il mouse Esatto Ok, ce l'ho fatta Secondo te? Spingi E io già sto spingendo Fede, ma Vedi, dobbiamo fare un ariete Aspetta, mettiti dritto, vai Vai, vai, vai Giusto, giusto Allora, torniamo indietro Prendi una bella risorsa 3, 2, 1 Via, corri Più veloce che puoi Steph, corri Boom Ci abbiamo fatto Io te l'avevo detto Che dovevamo fare l'ariete Siamo stati forti Siamo stati forti Andiamo Andiamo Aspetta, non far casca di sotto Fai occhio Oddio, Steph Oddio, Oddio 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 Come ci salgo? Io ho saltato e basta con spazio Senza arrampicarmi, Fede Devi mettere l'altro braccio su Guardate la loro faccia La sua faccia Guardate, guardate, guardate Ce l'abbiamo fatto Ok, prossimo ostacolo, Steph Io posso da qui sotto Aspetta Non ci passi, Fede Sei troppo grassa Non ci passerei mai Prova a tirare, ma Non credo che si possa aprire Tira, Fede Tira Forza Andiamo Vai Fede Ma si sta allargando, secondo te? Secondo me sì Vai, continua Io non credo Sì, si sta allargando Credo Non lo so Non credo Aspetta, tiriamo tutti e due dalla stessa parte Magari di nuovo sarei superato Attenta, non prenderà me Aspetta, aspetta Ok Uno E due Non ho preso nulla Uno E due Ti sto mettendo Il sedere in faccia Che schifo, dai Devi portare qui una stessa Ma è difficilissimo Ma lo so che è difficilissimo Ma secondo me è così Aspetta No, non dobbiamo andare al contrario Vedi che da lì non hai strade Fede Allora, aspetta, aspetta Fermo, fermo Fermo Non farla cadere Fermo Allora, una No, devi prendere l'asta Pinguino Ragiona un attimo Fede Asta L'ho presa No, non riesco a prendere Spostati Stai zitto Spostati Vai, l'ho presa Ok Vai Ok, ce la stavo Guardami Guardami che bravo Guardami Riesci a infilarla? Aspetta Sì No Sì La prendo io Zitto E la idea è mia La devo fare io Ok, zitto Fermo, fermo Non ridere Che mi stai mettendo l'ansia Aspetta Ce la faccio È difficilissimo No, fallo tu, Steph Basta Grazie La mia pazienza dura tipo 10 secondi Poi scade Vai Ci siamo Se adesso spingo dritto per dritto Secondo me ce la faccio, no? Sì Vai Ok Ok, tira Vai, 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 vai Si sta aprendo Sì Aspetta Aggiungo potenza Esatto Vai Aspetta Ok Vado Vai Ma Sicura? Secondo me sì La vedi che si sta aprendo Vai Continuo Continuo Ci siamo, Fer Sto continuando ad aprirla? Sì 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 Decisamente Ok Decisamente si apre, Steph È ridicola sta cosa Eh, perché te l'ho detto Andavo a presa Sicuramente l'asta un po' più lunga Capisci? Inizia a provare a passare Vai, vai Prova, prova, prova No, no Secondo me no Quasi No, Fer Non ti inchi Aspetta Aspetta Eh, ce l'ho fatta Ti devi abbassare Come nei giochi Capito? Con l'asta Ce la fai però, eh Vai Vai Ce la fai, Steph Abbassa, inarca quella schiena Ce la puoi fare Non ti riesco Abbassa quella testolina Ok L'abbiamo fatta Vai È la cosa più bella del mondo Ok Ogni volta penso che la nostra idea sia folle E poi funziona immancabilmente Il che è meraviglioso Allora, ci sono due celle, tipo Esatto Ok Allora Tu inizia a provare ad arompicarti Io mi guardo intorno E cerco di capire che cosa teoricamente dovremmo fare Aiuto, Steph Ok Ho visto Sono Un attimo Di un problema E non so come Aspetta Prova a mollare qui Bravo Bravo Mollare uno Non due Vai l'altro No, ti puoi spostare? Aspetta Devo salire Eeeh Ha capito Dopo due anni Ha capito Sto piangendo Guarda È facilissimo Ah, smettila Che vuoi? Mi fai troppo ridere Basta Allora, una cella è rotta E la cella è chiuda Acchiapami Acchiapami e tirami Vai Ok, mollo Grazie Vai, vai, vai Ok, uno Uno Due Ui Prendi E ma poi come rifai? Non lo so Non so fatti come ce l'ho fatta Perché è strano Dovresti riuscire Penso a rimettere il braccino Quindi raggrapparti Dai che ce la fai Bene, ma qua bastava Fare così Entrare qua E tu puoi entrare lì Giusto? Sì, e quindi? Salici E poi chi mi fa risalire? Non lo so Fai peso Salta Fai Esatto Mi butto in terra Svenuta Non funziona? Non riesci a fare qualcosa che Ci vuole un peso allora, Steph Eh, lo so Ma non ho visto nulla Tu hai visto qualcosa? Bene, sto imparando ad arrampicarmi Sono arrivato tutto in cima Però fammi salire Allora Eh, ma come ti faccio a salire? Perché se tu sei sopra Io non riesco a fare abbastanza peso No? Non lo so Prova? Sì Stai scendendo? No, per niente Aspetta, salgo così sono più leggera Sono leggerissima Non riesci a far arrampicarti? Arrampicati nella gabbia Eh, ma sempre faccio peso Ma magari meno No, ne faccio lo stesso Allora Scendi dalla gabbia Dobbiamo farla risalire su Ok Dobbiamo riarrampicarci totalmente Entrare in quella gabbia Sì Sì, sì, sì No, non ho capito nulla Ti dico la verità Non ho capito nulla Io sì Fareci penso io, va bene? No Ok Vado? No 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 Ferro, ho sbagliato Che stai facendo? Per cui non la blocchi Eccomi Che cavolo hai com'era? Dobbiamo ripartire da zero Beh dai Ma anche tu Credo di dover saltare nella gabbia E risaltare prima che l'ascensore Cada molto E acchiappare quel quadrato Quel cubo lì Che ci servirà a fare da contrapeso Ok Ok Ma che servono poi gli ascensori messi così? Non ho capito nulla Non lo so Non lo so Vado? Che chiamo a fa Vai Da Aggrappati Ok E ma adesso? Ma come scali? Fare È troppo alto Ce la puoi fare Ce la puoi fare Non ce la posso fare Sono diventato abbastanza bravo a scalare Ma non così tanto Non so cosa ci possa Aiuto Aspetta Aspetta Se io Che vuoi fare? Vado Vai È pesantissimo Che puoi fare? Lo noto che è pesante È pesantissimo Eh sì Guarda Voglio lanciarmi nell'ascensore Non ce la farei mai Lo so Cavolo Stai rimanendo incastrato Non posso cadere senza Vieni giù Ok È un inizio È un inizio Ma ci siamo? Ah Non ne posso più Voi non avete Perché abbiamo fatto sto video? Idea Di quanto tempo ci siamo Ok Togli il tuo testone Aspetta No salgo anch'io perché non mi interessa Vai Ok Qua Un po' di twerk Sì Quella Proprio alla vecchia maniera Vai Ok Sali Ok Crami su eh Lo so Perché non voglio cascata qui Ok Mi tieni Aspetta no Hai preso il muro Ti ho preso? No hai preso il pavimento Dannazione Presa Vai molla No cadiamo di sotto Mollami mollami Che cadiamo di sotto Ok aiuto Ok aiuto Dai Fede ce la possiamo fare Possiamo farcela Torna su Ok Vai Molla Ok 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 Mollami mollami Ok E adesso da qui Qua Ah ok perfetto Fede Era una roccia finta Ok butta Buttala giù allora Eh l'ho già buttata giù È tutto finto Che succede? Ce l'abbiamo fatta Ce l'hai fatta? Sono in una pienura Attenta a non cadere Oddio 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 Come faccio? Ma cos'è quel posto? Eh io mi sono arrampicato lì Vai Ok vado Occhio perché si muove La croccia mi sono tuffata Bene ce l'abbiamo fatta Basta Secondo me abbiamo scelto il livello più difficile Perché se ne hai scelto uno Tra gli ultimi Dicendo Ah è bello questo Un tempio è figo Ma secondo me abbiamo scelto il più difficile Perché è impossibile Cioè non abbiamo fatto neanche la metà Stef Lo so Anche se secondo me è l'ultimo Mamma mia È l'ultimo in assoluto Quindi teoricamente è anche il più difficile Mi sa Ragazzi Lasciateci un like Questa prima volta che avete un nostro video Potete considerare il livello di iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao E alla prossima Ciao ciao Ciao